non rattristarti non rattristarti amichetta mia se l'alma tua ancora ponce e le lacrime male scendono verso le guance non devi abbandonarsi alla tristezza non devi insultarli i nostri piani per domani non si incrociano la sciarpa morbida a volte intorno alla tua testa mentre ti accinge ad ospitarmi e le miremo insieme ben presso il dolore sulla spalla tua già nel pomeriggio un sogno bello come una colomba bianca per un momento si posa questo uccello avrà il potere di un gigante la tristezza cancellerà ciò evaporare la gioia non nascerà non rattristarti amichetta mia se ti fa ancora male cantiamo lasciando asciugare le tue lacrime scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie